La Fondazione Casillo nasce nel 2007 ad opera dei fratelli Francesco, Beniamino, Pasquale e Cardegna Casillo insieme con la madre Vanda, in onore del padre Vincenzo, fondatore del gruppo Casillo. Raccoglie l'eredità morale di Vincenzo, fa tesoro della sua visione del lavoro e dell'impresa come strumenti di espressione della persona, di inclusione sociale e di sviluppo del territorio. La Fondazione promuove l'istruzione, l'educazione e lo sviluppo delle competenze delle persone durante tutto l'arco della loro vita. Sostiene scuole pubbliche e private, lo sviluppo dell'imprenditoria delle donne, dei giovani e di quanti vivono situazioni di disagio. I progetti scelti rispondono ai valori testimoniati da Vincenzo Casillo nella sua vita. Tutte le iniziative promosse contribuiscono ad uno sviluppo che crea le basi per un tessuto sociale sano e produttivo, che restituisce valore al territorio in cui lui ha operato. Vincenzo Casillo nasce il 26 dicembre 1938 a San Severo, vicino a Foggia. Ha sempre avuto piena fiducia nei giovani, ha trasferito loro responsabilità, ha concesso la possibilità di sbagliare, ha permesso ai figli e a molti giovani collaboratori di crescere e costruire. Ha mostrato grande sensibilità verso l'innovazione, ha garantito sempre il rispetto e la stima per i concorrenti, credendo fermamente nella collaborazione e nelle alleanze. Vincenzo Casillo è sempre rimasto con i piedi per terra, ha saputo filtrare i sentimenti umani, ha mantenuto saldo un grande equilibrio. Vincenzo pesa il grano con la mano, ne sente l'odore, ne osserva il colore e lo mastica, per stabilirne la qualità. Il logo della fondazione è un chiaro richiamo al grano germogliato, che sparso nel terreno dà vita a nuove spighe. La terra produce il grano, ma l'uomo produce il sogno del grano. Fondazione Casillo, per la crescita delle persone e del territorio. Fondazione Casillo, per la crescita delle persone e del territorio. Fondazione Casillo, per la crescita delle persone e del territorio.